Rieccoci insieme cari telespettatori, ben ritornati con noi, spazio di approfondimento con lo SPCGL del Veneto, e abbiamo il piacere di riavere, era un po' di tempo che ci mancava, qui in studio, Gino Ferraresso, grazie di essere con noi, del Dipartimento Welfare SPCGL del Veneto, ben arrivato. Siamo invece collegati e ben ritornato, che era anche lui un po' di tempo che non ci vedevamo, Paolo Righetti, segretario CGL del Veneto, ben arrivato segretario anche a lei. Buongiorno e buongiorno a tutti i telespettatori. Benissimo, allora il tema è di quelli belli interessanti, come migliorare sostanzialmente la gestione della non autosufficienza in Veneto. E qui si apre un mondo. Voi avete organizzato a livello unitario, tra l'altro, un interessantissimo convegno di approfondimento con la presenza anche delle istituzioni a livello regionale, c'era l'assessore Lanzarin presente, ed anche degli esperti, poi rappresentanti di case di riposo, quindi insomma c'era un bel parterre, ma è stata solo l'occasione per cercare di tirare le fila, fare il punto e anche pungolare la regione, per arrivare insomma a una progettualità che poi si concretizzi, perché la non autosufficienza diventerà sempre più, lo è già adesso tra l'altro, un'emergenza indifferibile a carico di chi se la deve sobbarcare o delle famiglie, e presenta tante questioni che non hanno ancora attuale degna soluzione. Allora abbiamo il versante sociosanitario con tutto quello che riguarda i lavoratori che ne fanno parte, mancanze, carenze, e poi la parte strutturale comunque di gestione e anche di vostra competenza. Allora vediamo un po' di inquadrare quanto si è venuto a definire. Prego segretario. Allora, intanto la situazione, una fotografia del Veneto, quando parliamo di non autosufficienza, quando parliamo di anziani. Nel Veneto siamo circa 4 milioni e 9 di popolazione. Allora vediamo la slide, la prima grazie. slide che proprio ci fa capire il contesto in cui ci muoviamo e poi riusciamo un po' anche a definire alcuni elementi. Contesto Veneto quindi le dice 4.869.830. Sì, la seconda, eccola qua. Appunto abbiamo quasi 5 milioni di abitanti, di questi 5 milioni di abitanti sostanzialmente abbiamo il 23,4% della popolazione con età superiore ai 65 anni d'età, quindi diciamo un quarto della popolazione è ultra 65 anni. Tutto ciò significa che non è che tutte queste persone stiano benissimo, anzi con l'avanzare dell'età avanzano anche le cronicità. Se vediamo anche la terza slide, avanzano le cronicità e quindi abbiamo i non autosufficienti. Quanti sono nel Veneto? Nel Veneto sono circa 180.000 e quindi il 16% sono over 65, 19% tra i 75 e gli 85 anni e il 20% degli over 85. Dove risiedono, questo è importante, circa 31.000 sono nelle strutture residenziali, nelle case di riposo, 149.000 invece sono a casa e da chi sono assistiti, curati da circa 80.000 assistenti familiari, e sostanzialmente per il resto quindi stiamo parlando di circa 70.000 persone che sono i caregiver. Caregiver chi sono? Sono i parenti, i familiari che assistono a casa appunto i non autosufficienti. Comunque abbiamo 150.000 sostanzialmente persone a casa, anche soli, perché poi tra l'altro molti sono anche soli, o non soli, perché poi poco vuol dire anche il fatto di avere la famiglia, è un numero tanto rilevante. Ecco, è una realtà direi sommersa, perché molte volte noi cominciamo a ragioniamo sempre sulle case di riposo, quanto costa una retta, quanto non costa una retta, e come abbiamo visto da questi dati però solo tra virgolette 31.000 anziani non autosufficienti sono dei 180.000 sono nelle strutture. Gli altri sono a casa, ovviamente questo significa anche un peso economico che non appare così come appare nelle strutture residenziali,
molto, molto pesante, ovviamente a carico dei familiari, perché poi insomma sulle assistenti familiari, sulle badanti, molte volte il costo di queste persone ricade anche sulla famiglia, non solamente sul non autosufficiente. Quindi abbiamo una realtà molto molto eterogenea, mettiamola così. CGIL, CISL e UIL dei pensionati cosa hanno pensato? No, ma prima di arrivare a cosa pensare, perché dopo lì si apre tutto un bel versante ancora. Io starei proprio su questa criticità un secondo. Voglio chiamare in causa anche il segretario della CGIL, Righetti. Mi sente connesso con noi? Eccolo qua, perché ha toccato un tema molto molto importante, il fatto che queste persone siano a casa in gestioni varie, domestiche di vario tipo, rientra un po' nell'ottica di quel che si vorrebbe in via prossima e futura attuare sempre più, quindi la domiciliarità della cura, la cura nelle strutture domestiche anziché in quelle pubbliche, questo con un grandissimo risparmio di spesa per lo Stato intanto. Senza dubbio, non per il privato, perché il privato, se deve avere un infermiero, deve avere una badante che noi presupponiamo che possa metterla in regola a un costo, ma poi anche sopperisce all'altro problema a cui non si cerca attualmente di porre rimedio, è la mancanza di figure professionali e un loro adeguamento anche congruo, contrattuale, per quel che riguarda le case di riposo. Quindi un po' una speculazione, insomma, un approfittarsi delle disponibilità delle famiglie o dell'autonomia del privato. Credo che questo ambito vada affrontato guardandolo da più angolazioni e da più aspetti. Noi pensiamo che non debba esserci una contrapposizione, pensiamo che sia indispensabile un potenziamento sia del sistema di residenzialità sia del sistema di assistenza domiciliare e di incentivazione anche alla scelta domiciliare. Non sono due cose in contrapposizione, però sono tutti e due ambiti che hanno bisogno di risorse, di investimenti e di potenziamento, proprio per la dimensione che Gino indicava, anche qua in Veneto, ma in tutta Italia, insomma, no? Ci sono tantissime persone ospiti delle case di riposo e del sistema di residenzialità, ma sono ancora molte di più le persone anziane e fra queste quelle non autosufficienti, che sono assistite e curate a casa, insomma, dalle famiglie, dai parenti. Noi pensiamo che non possa essere ipotizzata una prospettiva in cui c'è solo uno di questi ambiti, no? Per cui siamo favorevoli sia a tutti i percorsi di incentivazione e di sostegno economico che consentano anche l'assistenza domiciliare di queste persone, anche per favorire un progetto autonomo di vita migliore e più possibile di quello che è adesso. Nello stesso tempo è realistico pensare che non tutte le persone avranno la possibilità di costruirsi questo progetto autonomo di vita e nemmeno di essere assistite anche dalla cura dei propri familiari, assistiti dalle badanti o da personale che fa assistenza domiciliare, perché magari in condizioni tali che questo percorso non è gestibile. E per cui pensiamo che continuerà ad essere necessario e indispensabile avere anche un sistema di residenzialità, di case di riposo adeguato alla domanda e soprattutto di qualità, certo, negli standard di servizio e di prestazioni che all'interno di queste strutture deve essere garantito. Ovviamente per far questo bisogna anche su quel versante, insomma, incrementare le risorse, i fondi, gli investimenti e soprattutto mettere in moto un meccanismo che consenta di avere all'interno di quelle strutture tutte le professionalità e gli organici adeguati per poter gestire con qualità questi servizi e quelle prestazioni, cosa che adesso è particolarmente problematica. Infatti questo è quell'aspetto rilevante. Dopo torniamo anche su questo tema del reperimento delle figure, sempre sulle criticità. Abbiamo qua un'altra slide perché siamo su questo momento che tutti se ne rendono conto quali sono le difficoltà, voi le avete messe a fuoco e anche, eccolo qua, palesate proprio anche all'assessore, prego. Allora, noi
abbiamo visto che rispetto alla non autosufficienza, parliamo sia a livello nazionale che a livello veneto, si interviene, diciamo, sempre perché c'è una qualche sollecitazione su un determinato tema. E rispetto a questo noi abbiamo evidenziato, abbiamo sintetizzato quelle che secondo noi sindacato dei pensionati sono le criticità rispetto al tema dell'autosufficienza, e cioè la frammentazione organizzativa delle risposte, che significa che ci sono vari soggetti istituzionali e meno che intervengono rispetto a questo tema. Abbiamo la regione, abbiamo i comuni, abbiamo le famiglie che intervengono rispetto a questo tema, e quindi non c'è come dire, una regia rispetto agli interventi che poi e le prestazioni che devono essere erogate. La seconda criticità è che ci sono modelli di intervento non più adeguati alle esigenze attuali. Cosa significa? Per esempio, per quanto riguarda la non autosufficienza, noi abbiamo rispetto al passato molti, ma molti più casi di demenza senile. Sì. Cosa che nel passato avevamo molto meno, quindi bisogna riadattare completamente. Sì, quindi bisogna riadattare anche le prestazioni, le figure professionali che seguono queste tipologie di prestazioni. La terza questione, poi, che non è la meno importante, sono ovviamente le risorse economiche che si mettono a disposizione. Però sono tantissime risorse economiche che girano, perché, ripeto, se guardiamo solo i soggetti istituzionali, non c'è solo la regione, non c'è solamente lo Stato, ci sono anche gli enti locali che intervengono rispetto a queste situazioni. E poi ci sono tanti soldi che è anche difficile quantificare, che sono le risorse che mettono a disposizione le famiglie piuttosto che gli utenti che hanno bisogno di prestazioni. Quindi tentare anche di fare ordine rispetto alle varie risorse che sono messe in campo sarebbe già un passo in avanti, tentare di dare, insomma, una risposta complessiva. Poi lo sforzo che noi abbiamo fatto, come dicevo prima, è quello di tentare di vedere il tema non autosufficienza in maniera globale, quindi non rispondendo a sollecitazioni che possono, per un giorno è la retta che è troppo alta, un giorno sono le badanti più o meno regolarizzate, quante ce ne sono, se ci sono. Ma cercare di affrontare tutto nel suo insieme. Esatto, cioè di affrontare il tema, questo era il nostro obiettivo, non so se ci siamo riusciti, ci abbiamo messo, insomma, abbiamo tentato, e per questo a seconda noi abbiamo fatto un documento che abbiamo presentato appunto alla Regione il 29 di marzo, un documento di 16 pagine dove fondamentalmente tentiamo di dare una visione globale di tutte queste prestazioni e di tutti questi servizi, e anche tentare di dare, ovviamente, fare delle proposte. Chiaro, infatti. Allora, un nuovo documento che diventa essere molto importante, condiviso, ne parliamo ancora insieme. Il documento poi vuol dire delle cose che si devono concretizzare, che sono molto importanti per chi vive questa situazione di dramma, di emergenza e anche di ansia e di paura per il proprio futuro. Tra pubblicità, pochi secondi. Allora, Paolo Righetti aveva accennato appunto il segretario per quanto riguarda l'obiettivo che i sindacati hanno. I sindacati dei pensionati hanno obiettivi ben precisi che devono venire incontro a quelle che sono le esigenze delle persone e delle famiglie coinvolte in questo. Il sindacato a livello confederale invece che cosa ne pensa al riguardo? Perché voi coinvolgete anche chi lavora poi o dovrebbe lavorare nel settore per aiutare queste persone, gli anziani, ma sono lavoratori che hanno anche dei diritti, hanno delle posizioni anche a volte difficili. Innanzitutto voglio dire che il tema dell'invecchiamento attivo e della qualità dell'assistenza agli anziani e alle persone non autosufficienti non è assolutamente un tema che riguarda solo lo SPI, il sindacato dei pensionati, che è il sindacato che rappresenta tutti i pensionati e gli anziani, ma è un tema che riguarda tutta la CGIL, non solo perché tutti prima o dopo diventiamo anziani, perché c'è un'evoluzione demografica che
che sta spingendo sempre di più, per fortuna, verso un innalzamento dell'età media di vita, non solo perché tutti comunque, anche chi lavora, insomma, ha un genitore, un parente anziano non autosufficiente da accudire, da seguire, e per cui per noi come CGIL, come sindacato confederale, questo tema rientra nell'ambito più complessivo del diritto alla salute, del diritto alla cura, all'assistenza e anche all'inclusione sociale, perché anche questo è un ambito che per noi è fondamentale. Se questo è vero, per noi il potenziamento, più che mai oggi, anche dopo la fase di pandemia, da cui siamo usciti dalla situazione più grave, ma speriamo di uscire definitivamente, e che ha messo in evidenza, ha accentuato tutta una serie di criticità, per noi più che mai il potenziamento della filiera di tutti i servizi territoriali, dei servizi sanitari, sociosanitari e socioassistenziali, dei servizi residenziali e domiciliari, della medicina di base che presenta parecchie criticità oramai, e più in generale di quella che è stata una peculiarità del sistema veneto, ma va ripresa, e parlo dell'integrazione sociosanitaria, deve ridiventare una priorità a tutti i livelli, ed è su questa priorità che stiamo sollecitando ovviamente le amministrazioni, le istituzioni, i governi sia nazionali che regionali, per agire in coerenza a questa priorità. Per noi la garanzia di dare una risposta di qualità in termini universalistici, e questo vuol dire dare la garanzia a tutti di avere un servizio, delle strutture di qualità, anche ai territori più periferici, non solo rispetto al paese, ma anche rispetto alla nostra regione, perché ogni territorio ha un territorio periferico. Sì, lo sappiamo, infatti. Ma anche e soprattutto alle persone più fragili, appunto le persone anziane, le persone non autosufficienti, le persone con disabilità, le persone che hanno dipendenza, insomma, passa attraverso il potenziamento del sistema sociosanitario pubblico, perché è l'unico assetto organizzativo che può garantire a tutti questa universalità e la qualità delle prestazioni e dei servizi. E questa esigenza di potenziamento, lo stiamo dicendo da tempo, c'è anche qua nel virtuoso Veneto, che se ma infatti ci sono problemi, ma assolutamente sì, non è che stiamo tutti bene. Io le interrompo solo un attimo, abbiamo un paio di messaggi che sono arrivati. Vediamo la regia se me li può rimettere in onda. Allora, il peso sulle famiglie è enorme, si fa per senso di responsabilità, ma questo a lungo andare cade e si trasforma in risentimento per lo sfinimento, credetemi, è vero. Dietro queste parole ci sarebbero delle riflessioni comunque da fare, perché purtroppo è drammatico. Carissima Elena, si spendono soldi per gli armamenti limitando il sociale. È pazzesco che nel 2022 si parli ancora di guerra. E qui si rifà a quanto diceva anche Righetti, diceva lei segretario, che effettivamente occorrono risorse, però in questo momento di risorse non ce ne sono mica tante, anzi in proiezione futura, andando così avanti, ai noi, ancora meno. Allora, per rispondere al primo messaggio do la parola invece a lei segretario, qui in studio. Ma quello che il messaggio fondamentalmente fotografa la situazione di quello che succede in molte famiglie quando si affronta il tema della non autosufficienza, anche perché una delle cose che più tocca le famiglie è il sentirsi isolati, è il sentirsi da soli. Non c'è una, come si diceva all'inizio, una regia che permetta, un punto di riferimento che permetta alle famiglie, alle persone che si trovano in questa condizione, di avere dei punti certi di riferimento anche per andare avanti nei percorsi, per chiedere come arrivare
ad avere un posto in casa di riposo, piuttosto che come trovare un assistente familiare, piuttosto come attivare l'assistenza domiciliare integrata. Quindi quello che è scritto in quel messaggio è la verità di quello che sta succedendo in migliaia di famiglie venete. È per questo che noi abbiamo sentito la necessità di tentare di dare una risposta nei vari campi che toccano la non autosufficienza, a partire dalla questione, lo diceva prima Paolo Righetti, a partire da un tema generale che si chiama integrazione sociosanitaria. Cosa significa questa parola? Significa che dobbiamo mettere, al di là che noi abbiamo le USL, unità locali sociosanitarie, siamo l'unica regione in Italia che ha mantenuto giustamente questa dizione di tentare di mettere insieme la sanità e il sociale. Oggi purtroppo, al di là della buona volontà e delle sigle, insomma, purtroppo noi dobbiamo verificare che questa integrazione manca e manca sempre di più un dialogo tra la regione, tra le USL e tra i comuni. Per esempio, tutto quello che riguarda i servizi di assistenza domiciliare, stiamo parlando dei pasti piuttosto che la pulizia delle case, è compito dell'assistenza domiciliare dei comuni. Se invece interviene un qualche aspetto sanitario, è competenza delle USL, parliamo di assistenza domiciliare integrata. Questi due servizi raramente dialogano insieme, non solo, ma per quanto riguarda i servizi comunali, quello che viene chiamato il SAD, il servizio di assistenza domiciliare, addirittura ogni comune ha un proprio regolamento nel regolamento. Cioè, per spiegare ai nostri telespettatori, perché sennò stiamo parlando, diventiamo troppo complessi, le persone ci chiedono sempre semplicità. Leggevo anche l'ultimo messaggio, un attimo, così spieghiamo bene, un attimo solo se la regia me lo può rimettere in onda. Troppa pressione sulle famiglie già di per sé vessate da tutti gli aumenti e rincari di ogni tipo, e questo è un altro problema, perché anche le rette. Allora, voi dite che esiste, questo lo dico perché esiste, un servizio dei comuni di anche pulizia delle case di queste persone sole, che immagino avranno un certo ISEE, un certo reddito, eccetera, non autosufficienti, che versano in certe condizioni, che in alcune realtà, se la persona è soltanto un caso sociale, diciamo, è di competenza del comune. Se invece ci sono delle patologie che intervengono, è anche anzi è competenza anche in parte sanitaria, scatta l'intervento della regione. Però devo dire che io ne ho cercati sti casi benedetti, io non ho trovato nessuno, ma che mi abbia menzionato, anche chi ne ha veramente bisogno, che ci siano questi casi di intervento di qualcuno che vada nella casa della persona, se non vicini, volontari, di enti no profit che fanno volontariato, terzo settore puro, che facciano sta cosa qua. Dove sono, dove si trovano, date un'indicazione, perché purtroppo è vero, una persona che ha 95 anni e ce ne sono, e che se ne sta a casa da sola perché a volte i figli sono morti, cioè rendiamoci conto quando leggiamo quell'età là, o non ci sono proprio. Come fa a pensare di pulire anche la propria casa? Come fa a pensare di cercare in internet qualche struttura utopica che possa venire in aiuto? È ovvio che un 95enne è anche sanitario, viva Dio, se no saremmo tutti felici e contenti. Cioè, è assurdo, bisognerebbe che ci fosse un ente unico che chiama il 14.000, chi se ne frega, sarà il comune, sarà la regione, sarà lo Stato, attiva un sistema che viene da te una volta ogni 10 giorni, è lecito pensarlo, giusto o no? Allora lei... Cosa semplicizzato? No, ma lei ha detto, ha toccato, semplificando, ha detto ci dovrebbe essere un numero di telefono unico, un punto unico di riferimento dove qualcuno accede. E questo per quanto riguarda i servizi che offrono i comuni, che teoricamente dovrebbero offrire i comuni. Che teoricamente, esatto, perché di fatto no. Poi di fatto, ovviamente, laddove siamo in un comune grosso, questo servizio, tra virgolette, funziona, nel senso che ci sono anche le risorse. Il comune piccolo non ce la fa, ovviamente, con le risorse che... Però qua è anche colpa dei comuni. Cosa costa al comune... facciamo degli esempi concreti,
al comune di Vigonza piuttosto che altri comuni più piccoli associarsi con altri comuni. Qua nel Padovano c'è un esempio che è portato come esempio in tutta Italia, che si chiama il Campo San Pierese, cioè un'unione dei comuni dove si fanno le cose a partire dai servizi sociali insieme, dove c'è un regolamento unico per poi dare i servizi alle persone. Cosa significa? Che corre il rischio che tra un comune e l'altro ho o non ho le prestazioni, ma che addirittura che in un comune pago le prestazioni e in un altro comune non pago le prestazioni, perché questa è regolamentazione solo del comune, di ogni singolo comune. Quindi una delle cose che noi chiediamo è che o viene data la delega da parte dei comuni rispetto a questi servizi all'USL, e quindi è l'USL che la gestisce insieme all'assistenza domiciliare integrata, oppure che i comuni si mettano insieme per dare a tutti quanti le stesse prestazioni. Certo. Perché ma che questo servizio esista poi tra l'altro, perché anche il fatto, quando si parla di servizi che vengono dati a casa a una persona anziana, ma anche la pulizia individuale della persona, non è ipotizzabile una volta alla settimana. Chiaro. Stiamo parlando di persone qui, stiamo parlando di persone che vivono con 600 euro di pensione. Ovviamente. Ecco, per cui diciamo dignità delle persone. Torniamo su questi temi e do la parola anche dopo anche a Righetti. Pubblicità, pochi secondi. Allora, do anche la parola a Righetti che ci ascolta, chiedo anche alla regia se mettiamo in onda la slide sugli interventi. Parlavamo di integrazione sociosanitaria, di accesso ai servizi, altra parolona, quando c'è soprattutto la domiciliarietà, che è quello che si tende a spingere, però la domiciliarietà non sempre è un successo. Tutto in genere cade sui caregiver, sui familiari e ovviamente sulle persone che possono dare un aiuto. Righetti, sembra quasi da non uscire da questo giro che non è tanto virtuoso. Quando parlavo prima di universalità e di qualità, mi riferivo dei servizi, delle prestazioni, mi riferivo a queste cose concrete. Stando al tema dell'assistenza domiciliare, sia l'assistenza domiciliare integrata più di carattere sanitario, sia l'assistenza domiciliare, quella più sociale, che è erogata prevalentemente dai comuni, va estesa a tutti coloro che hanno una condizione di bisogno che richiede quell'assistenza. Invece la ristrettezza dei fondi, delle disponibilità economiche porta in genere a una limitazione. Si dà quella prestazione, quel servizio a una platea fino ad esaurimento dei fondi disponibili, oppure chiedendo dei costi di compartecipazione molto alti che magari non tutti sono in grado di sostenere. Ecco, questa cosa va invece incrementata in termini di risorse per poter avere la possibilità di dare una risposta adeguata in rapporto alla domanda, all'ampiezza della domanda. Quando mi riferivo alla qualità, lei ha fatto un esempio concreto, no? Non è importante solo a quante persone si dà questo servizio. Se prendiamo i dati statistici nazionali, il Veneto, dal punto di vista della platea di utenti a cui viene fornita l'assistenza domiciliare integrata, ad esempio, è una delle regioni migliori come bacino. Sempre insufficiente rispetto alla domanda, ma comunque comparandolo con altre regioni è una delle migliori. Se invece prendiamo come riferimento la quantità di ore di assistenza domiciliare, invece è molto indietro, forse anche rispetto alla media, non solo rispetto alle prime regioni, perché se si dà solo 2 ore alla settimana di assistenza domiciliare a una persona appunto di 95 anni che ha un bisogno di assistenza per la pulizia della casa, per la pulizia propria personale, per i pasti, è chiaro che 2 ore sono insufficienti. E tutto questo, come si esce da questa inadeguatezza che per molti versi rappresenta anche un arretramento rispetto al passato invece che un miglioramento? Si esce con quello che da tempo sollecitiamo e rivendichiamo. E quando parlavo prima di priorità del potenziamento del sistema sociosanitario pubblico e della filiera dei servizi territoriali, significa questo: mettere più risorse, mettere più
che consentono un ampliamento dei servizi e delle prestazioni che vengono erogate. Per far questo ci voglia anche il personale. Infatti questo diventa un aspetto. Io devo interrompere un attimo, torniamo sul personale se abbiamo tempo dopo, perché abbiamo da fare un altro punto. Allora, francamente penso che il non autosufficiente che fa uso di una badante dovrebbe essere totalmente sgravato da oneri fiscali sul lavoro, proprio perché non utilizza strutture ospedaliere. Questo è un altro messaggio. Passo invece al segretario qua in studio, perché abbiamo la slide degli interventi e le proposte. Voi proponete co-housing, affido familiare, a lei un attimo la parola, e poi anche Arghetto per quanto riguarda lo sgravio fiscale. Allora, noi abbiamo redatto questo documento appunto facendo ragionamenti su aspetti generali come quello appunto dell'integrazione sociosanitaria piuttosto che di accesso ai servizi, la domiciliarietà. Però siamo entrati anche nel vivo di ogni singola questione. Entriamo infatti alla slide successiva. Allora, il documento analizza voce per voce tutti gli interventi, le prestazioni che in pratica vengono forniti, tentando di dare anche, non tentando, si fanno delle proposte specifiche. Adesso io, siccome ce ne sono una decina di interventi, prestazioni, mi limito solamente a dare i titoli, diciamo, degli interventi, delle prestazioni che vengono fatte, ma anche di buttare là qualche proposta, ce n'è più di una a seconda dei singoli argomenti. Per esempio, per quanto riguarda i caregiver, le persone che assistono, i familiari che assistono a casa i non autosufficienti, noi pensiamo che sia urgente nel Veneto fare quello, perché ogni tanto bisogna anche guardare intorno cosa fanno gli altri. Certo. In Emilia-Romagna, non solo in Emilia-Romagna, ma anche nel Friuli, anche in altre regioni, hanno fatto una legge regionale, perché non c'è una legge nazionale che individua chi è i caregiver. Quindi hanno fatto una legge regionale per i caregiver? Hanno fatto una legge regionale dove sostanzialmente questa legge regionale riconosce queste figure familiari che in genere prestano la loro opera in maniera gratuita, no? E questa legge regionale però prevede anche dei contributi economici, prevede la formazione, prevede la conciliazione, tempi di lavoro e tempi di assistenza. Quindi insomma premere sulla regione perché faccia una legge regionale. Quindi la prima cosa che noi chiediamo, che costerebbe, lasciamo da parte i sostegni economici, ma potrebbe farla da domani anche la Regione Veneto, è fare una legge regionale che metta al centro dell'assistenza domiciliare anche questa figura dei caregiver. Chiaro. Affido familiare cosa vuol dire? L'affido familiare è una legge che è stata fatta dalla Regione Veneto che permette a privati cittadini fondamentalmente di fare assistenza ai non autosufficienti. Noi rispetto a questa legge, era una legge in via sperimentale, rispetto a questa legge noi abbiamo sollevato fin dall'inizio più di qualche dubbio, nel senso che dare che qualsiasi privato cittadino, mettiamola così, possa offrire una camera, un'assistenza a una persona anziana non autosufficiente, a noi è sembrato molto pericoloso, anche perché in altre regioni di vario genere anche perché in altre regioni, laddove sono partite queste case famiglia, le hanno chiamate case famiglia, in più di qualche caso poi abbiamo trovato maltrattamenti nei confronti degli anziani, perché poi non c'è l'adeguata sorveglianza. Quindi rispetto all'affido familiare, che c'è una legge regionale sperimentale che non conosciamo neanche quanto e come è andata avanti, noi chiediamo insomma una verifica e che ci sia la dovuta attenzione per quanto riguarda il controllo di queste situazioni. Leggo il messaggio che è arrivato poco fa, che giusto per dare la partecipazione anche ai nostri telespettatori: in Italia si vive di più rispetto alla media europea, ma non meglio, in quanto l'assistenza è precaria. Questo è un dato di fatto, senza dubbio. Voi parlate anche di co-housing e di diverse forme dell'abitare. Allora, il co-housing, purtroppo noi utilizziamo un po' questi termini inglesi che sono insomma però coabitazione, che creano magari qualche non si capisce bene, ma fondamentalmente è tentare di mettere insieme gli anziani più o meno autosufficienti
invece di metterli in strutture residenziali, trovare una sistemazione intermedia che può essere quella di un appartamento protetto, chiamiamolo così, laddove c'è un portierato, laddove c'è un servizio regolare di assistenza sociale domiciliare. Quindi ci sono alcune esperienze anche nel Veneto, mi viene in mente a Bassano del Grappa hanno ristrutturato un edificio dove appunto c'è un portierato, dove c'è la possibilità anche di avere una mensa per chi ha l'appartamento si paga ovviamente collegato a una quota ISEE, e l'appartamento fornisce, diciamo, tutti i servizi primari, cioè ci si può fare da mangiare. Insomma, si condivide uno spazio con altre persone in una forma di autosufficienza supportata da strutture che intervengono. Possono essere anche appartamenti singoli, di coppia. Certo. Però in una struttura protetta in qualche modo. Quindi dà la possibilità di vivere come se fosse in casa, mettiamola così, però di avere dei servizi concentrati, diciamo, in un'unica struttura di tipo sociale e sociosanitario, che diventano preziosi. È una via di mezzo, anche in termini, diciamo, di socializzazione. Però anche lì c'è sempre un discorso, e qua mi allaccio alla questione delle detrazioni fiscali oppure dei finanziamenti, di prezzi, perché come sempre io continuo a ripetere, chi ha soldi e si potrebbe permettere queste strutture non ci va, perché se uno ha soldi si prende 2 badanti, 3, anche l'infermiere e la cameriera fissa, e risolve il suo problema nella sua bella casetta, che senza dubbio è una bella casa. Se uno invece non ha soldi non può starci, perché non può permettersi la badante con la seconda badante che sta di notte, e quindi deve e magari non ha aiuti familiari. Ma allora è assurdo che queste strutture, che sono bellissime, sono utili, costino l'ira di Dio. Siamo in chiusura purtroppo, quindi voi proponete anche detrazioni fiscali e parlate di impegnative di residenzialità, ma anche di strutture di semiresidenzialità e le strutture intermedie. Queste sono le altre proposte, vero? Battuta di chiusura. Velocemente, sulle agevolazioni fiscali, per esempio, per quanto riguarda chi è dentro una casa di riposo, sa che può detrarre una parte della retta nella denuncia dei redditi. Cosa succede? Succede che nel Veneto ogni casa di riposo dà una cifra da scalare da questa dichiarazione. Quindi è variabile, non è variabile. In alcune regioni hanno fissato un tetto che è il 50% della spesa, quindi ha dato un'indicazione ben precisa. Per quanto riguarda le strutture residenziali, ultima battuta, c'è la necessità di intervenire aumentando quelli che sono i contributi regionali, che si chiamano impegnative di residenzialità, sia nel loro valore che nella quantità. Per consentire a tutti l'accesso, insomma, una cosa più democratica. Allora, il tempo purtroppo è venuto meno, è volato. Io ringrazio Gino Ferraresso, è stato qui con noi in studio, Dipartimento Welfare CGIL del Veneto. Ringrazio anche Paolo Righetti della segreteria del CGIL del Veneto. Non abbiamo fatto finire il discorso per quanto riguarda il personale, ma è una questione che magari potremo affrontare in altre circostanze. Grazie anche a lei. Grazie anche a voi. Grazie. E buon lavoro anche naturalmente allo SPI. Vi aggiorneremo perché la questione merita un ulteriore approfondimento, magari in occasione di una prima serata. Grazie a voi, buon proseguimento, ci vediamo domani. Grazie. Una vera azienda